5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, di 4 corta, di 3 corta su dosso, chiude 2 lunga 20, a 5 corta su dosso, di 5 corta, a 5 lunga 50 su dosi, di 5 corta in, a 5 corta in, di 5 corta sconnessa per, di 5 corta, a 4 corta chiude, di 5 corta, a 3 sudosso, apre 5, di 3 chiude molto, per, di 3 corta su dosso, a 2, di 4, a 4 in, buca dosso, di 3 corta chiude, a 2 pieni, di 3 chiude molto, a 4 corta, di 3 chiude, a 2 in, dosso per, a 4, albero, di 3 corta chiude, a 4, apre 5, per, a 4, di 4 chiude, a 4 in, di 5 lunga 50, chiude, rail a 3 corta su dosso, 3 corta su dosso, di 4 corta, a 5 lunga 30, di 4 sudosso, per, rail a 3 corta su dosso, dosso, a 5 corta, di 5 corta, a 4 corta, in, di 3, apre, 3, apre 5, a 4 corta, in, a 5 lunga 30, di 4 corta su dosso, a 4 tieni, di 4 chiude, 3 corta, 4 chiude, 3 corta, a 5 corta, a 4 sconnessa, di 5 corta, a 4 lunga 30, tieni, di 4, a 4 interno, di 5 corta, di 3 chiude molto, chiude molto, in, bivio, a 3, in, bivio, a 3 chiude molto, apre 5, di 3, 70, a 2, di 3, in, a 3 chiude, di 3, apre 5, a 4 corta, di 5 corta, di 5 corta, a 2 chiude, di 5 corta, di 4, a rail a 4 lunga 30, OTTA chiude, di 3, a 4, apre 5, di 5 corta, buca d'osso, a 4 subivio, in, d 3, apre 5, a 5 corta, A2 in D5 corta A4 per D1 A5 lunga venti chiude A4 corta D4 interno A5 corta in A2 gira D4 lunga 50 chiude 2 A2 in A5 in D4 D4 ancora in A3 corta chiude D5 A3 D3 interno A5 corta D3 A3 A5 D5 A3 A5 lunga 20 chiude 2 gira D4 in D2 gira A5 lunga 30 A3 interno D2 in D5 lunga 30 chiude 3 interno A4 A4 lunga 30 chiude 3 chiude chiude 3 chiude D4 A2 gira A4 A5 D5 A5 corta D5 lunga 50 D5 lunga 50 A5 A5 chiude 4 tieni D5 D5 A4 tieni D4 chiude tieni D3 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 A5 D5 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 A4 tieni D5 corta D5 D5 Cvonco D5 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 corta, A5 corta, D2, A4, D4, subito rail A2, per D5, A5 lunga 20, chiude 4, D2, A5 in, A2, D5, A5 corta sudosso, A4 corta, cartelli A3 corta sudosso, in, D3 sudosso, in, D5 corta, A4, D5 corta, in, D2, per, A4 corta, in, A5 corta sudosso, in, D3 chiude, D3 chiude, D4 lunga 50, 9,16 D5, A6 corta, in, D3, d4, A5 corta, in, D6 centi, D2, A6 corta, in, D6 cc. Grazie a tutti